Avete mai sentito Carlo Mianuzzi? No. Perché Carlo Mianuzzi sarebbe rimasto nel dimenticatoio, penso, se non gli fosse accaduto che questa poesia fosse stata presa da un signore molto più famoso che si chiamava Claudio Monteverdi, il quale l'ha messa in musica, rendendola, almeno alle mie orecchie, adesso non ve la canto, però ve la canto se volete. Sì, dolce il tormento che... Se non mi sta, vabbè, non me la canto, ve la leggo. Sì, dolce il tormento che in seno mi sta, che io vivo contento per cruda beltà. Nel ciel di bellezza s'accreschi fierezza e manchi pietà, che sempre qual scoglio all'onda d'orgoglio mia fede sarà. La speme fallace rivolgami il pie diletto, né pace non scendano a me, e l'empia che adoro mi nieghi ristoro di buona mercè. Tra doglia infinita, tra speme tradita, vivrà la mia fe. Per fuoco e per gelo riposo non ho, nel porto del cielo riposo averò. Se colpo mortale con rigido strale il cor mi impiegò, cangiando mia sorte col dardo di morte il cor sanerò. Se fiamma d'amore giammai non sentì quel rigido core che il cor mi rapì, se nega pietate la cruda beltate che l'alma invaghì, ben fia che dolente, pentita e languente, sospiri mi un dì. Il sonetto 44, che è nuovamente un sonetto d'amore, e in una forma che in effetti è un po' ingegnosa, magari non la commento, facciamo parlare direttamente Shakespeare. In traduzione. Se la greve sostanza della mia carne fosse pensiero, l'avversa distanza non mi arresterebbe. Perché nonostante lo spazio volerei dai limiti più remoti a dove ora tu ti trovi. Non importerebbe allora che il mio piede calcasse remotissime terre lontano da te, poiché l'agile pensiero solvolerebbe mari e terre non appena pensa al luogo dove vorrebbe andare. Ma ahimè, mi uccide il pensiero che non sono pensiero, per scavalcare lontane miglia quando sei assente. Ma per il fatto che di terra e acqua io sono formato, devo aspettare gemendo i comodi del tempo. Dai miei grevi elementi non ricavo niente, se non gravose lacrime, emblema di mutuo dolore.